che non so, voglio sistemare. Poi lo cambio e vado sull'altro account. Perché avevo voglia e niente, sono venuta in questo account. Quindi niente, adesso TikTok non c'è, per fortuna. Se voi vedevate un mio video, questo qua non parliamo di quella cosa perché è un po' creepy, cioè non è ok, tanto voglio dire,
Salah sekam.